Il mio nome è Capitano Jack Sparrow. Avrete sentito parlare di me. Come forse saprete ci sono volte, quasi tutte le volte, che preferisco guardare il mondo attraverso un bicchiere. Di rum. Questa è una bottiglia. Avrete anche sentito girare voce che Jack Sparrow sta reclutando una ciurma per intraprendere un viaggio alla fonte della giovinezza. Non vero. Proprio no. Ma anche se non fosse non vero. A voi non interessa ognuno di a me, no? Eh, Ironhead! Andate in aiuto di Jack Sparrow. Che lui in discoteca vorrebbe fare i ragazzi immagine, ma fa un po' fatica. L'unico, vero, Salsia! Di Jack Sparrow! Il Salsio è più bello di Italia che lui. Ecco, ci sono le tue segnanti. Salsio è più bello di tipo di... sfruttale! Sono ad erenareggio Jack Sparrow per le lezioni di ballo. Sì, ho pobriato? Nova, Nova rimedierà presto Vi faccio tenere il ritmo I personaggi di Dragon Ball ci preparino Vi faccio tenere il ritmo Vi faccio tenere il ritmo Un applauso al nostro Jack Sparrow